Allora, questo è il muro, questo è un po' amato, un po' amato, un po' amato di finanziario offerto di da Maurizio presso Idea Preziosi, via Federico Bibino, scusate Un applauso per la futura, un saluto a tutti, un saluto a tutti Aspetta gli micro, brava, un applauso Un applauso, davvero un applauso Dopo la luce da dare